In un Monigo tutto esaurito, i Leoni disputano una partita da sogno travolgendo i Glasgow Warriors, secondi in graduatoria e campioni in carica nel round 17 di United Rugby Championship, il penultimo del campionato. Dopo la tournée in Sudafrica, il Benetton, ottavo a 41 punti alla ricerca di un posto ai playoff, regala al pubblico di casa una prestazione sin da subito giocata a ritmi altissimi. I padroni di casa sono nei 22 degli scozzesi e creano superiorità. Brex che apre l'ovale a Odogwu, l'ala fissa la bandierina e vola in meta. Umaga trasforma, e poi il turno di Maile che sfugge a due avversari e schiaccia l'ovale a terra. Umaga è ancora preciso dalla piazzola. I padroni di casa spingono sull'acceleratore e chiudono il primo tempo 19-0. Nella ripresa, coach Bortolami, nell'ultima gara davanti ai suoi tifosi, cambia tutta la prima linea. Con una difesa granitica il Benetton conquista una meta dopo l'altra. Mendy recupera l'ovale, si autolancia alla perfezione e serve l'offload per Tommaso Menoncello che va a marcare. Umaga scatenato esalta lo stadio di Monigo che non trattiene la gioia quando trasforma il 33-0. I Glasgow tentano di alzare la testa, ma la difesa di casa blocca ogni velleità. L'incontro finisce 33-7. I Leoni conquistano 5 preziosissimi punti per la corsa ai playoff quando manca un turno al termine della regular season.